Buongiorno amici, buongiorno, buongiorno. Appena nasco sono somaro, passano gli anni e sono somaro, sgobo il lavoro e sono somaro, non faccio niente e sono somaro. Questo concetto mi è poco chiaro, ma di una cosa non sono ignaro, che se il cul mi faccio come un panaro, resterò sempre e comunque un somaro, eh? Le preconcetto, il preconcetto è terribile, e ti ne finisce mai, ne finisce pas,